Moto birrino prima serata e qui abbiamo la Royal Enfield, storica, forse una delle migliori. Confederate, una in Italia. Qui abbiamo la moto di Danny Garage, era un bel spostro. L'indiano che parla da solo, non c'è bisogno di spiegarlo. E' un bel drive body, sempre bello. Fazio da mamolo. Ding, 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 grande range. Ding, tavolo di indiani e cowboy. Sì, Fred. Per le protestanti, scusate. Il Galassi! Ripeto, dai, per vicino. E' sempre il numero uno. Non cammino. Giannini, non cammino. E vieni, cara. Non cammino, eh. Se ci sono delle vini o se è anche la cosa del prato. Ci sono anche delle donne. Prego, prego. Prego, prego, prego. Caudo. Andate per controllo. Se lascia, dire. Chiamane per via, di prego. Un'*****.